questa è la prima gara che fa pure la cavalla fa bene il centro Sperma giusta, vai, ok, una mano tranquilla, va prontata, ho una volta in più, mano. Guarda il centro, non stringa, vai, un po' di più, un po' di più, un po' di più. Guarda il centro, non stringa, vai, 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 Aspetta, aspetta, ok, vai, vai, andiamo un po' di più, guarda il cinque, guarda il cinque, wow, guarda il cinque, guarda il cinque, wow, Oh, aspetta, voce e gamba, uno, non correre da subito, comincia a guardare dove devi andare a sfruttare, guarda, guarda giù, vai, vai, velocità, guarda, vai, ora, ok, gamba, gamba, ok, tranquilla, tranquilla, vai, ancora, vai, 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 Vors, la prima, vai, vai, vai. Grazie.